buongiorno a tutti ciao vi ricordate questa canzone di Linkin Park una canzone stupenda a chi piace diciamo la musica metallara e adesso proverò ad esibirmi erano quattro ragazzi molto bravi diciamo heavy metal che appunto fecero questa canzone speriamo vi piaccia eccola qua grazie a tutti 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 un cordiale saluto a tutti e mi raccomando iscrivetevi al nostro canale di vostro credimento e un abbraccio grande a tutti ciao tanti like mi raccomando ciao ciao